La filastronza dell'incazzato, maschio, moro, estero, cifamoniacal, molto caustico, single per legistima difesa, lgbit Q più arcobaleno Brian, la perfezione armonica della matematica nelle parole, routine di Justin C. Preludio scratch, la lana no te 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 più piccola no no. trabajo, now, no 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 na, a noi che lasCOag cbbiamo viviamo viviamo viiamo viviamo montero pensare puoi che perhhhh ti feafafafafah tafataf taff fino per faccia, lo scratchin La vecchia e il bambino si presero per mano e andarono insieme incontro alla guerra. Cinque, sei, sette, otto. Per far meloni servo un coglioni, per far coglioni televisori, per far la tele servo un puttanoni, coi puttanoni servo un milioni, per far milioni servono gli inganni, per far inganni bastano le truffe, per far le truffe servono i magheggi, per far magheggi servono i furbi, per fare furbi servono furbetti, per far furbetti servono ignoranti, quelli son tanti, quelli son tanti, sono del posto e altri son migranti, ci son migranti, odio i migranti, per far gli stronzi servono i migranti. Per far st'Italia non serve niente, c'è tanta gente che meno abbiente, tanta è la gente che c'è troppa gente, eppur si sente chi ride mente, è un artificio non di buon auspicio, cos'è un auspicio, poi te lo dico, e l'americcio che ci danno gli usa, chi mente niente fa, sta in un ufficio, ma se poi lo dico, non ho più il dito, mi tengo il dito e vi saluto tutti, saluto i belli, saluto i brutti, brutti che stona ma che ben si intona, si intona bene, male si intona, vi lascio in questo stato che bastona, tutti insieme, per fare un missile, ci vuole l'olio, per fare l'olio, ci vuole un albero, per fare l'albero, ci vuole chi geme, per far chi geme, ci vuole un lutto, per fare un luto, ci vuole un botto, per fare un botto, ci vuole un botto, per fare un missile, ci vuole chi muore. Do soldo relare. di Jordan C original Jordan